Amici, credo che sia meglio per me cominciare a tirar giù la valigia, anche se non so bene l'ora d'arrivo e neppure conosca quali stazioni precedano la mia. Sicuri segni mi dicono, da quanto mi è giunto all'orecchio di questi luoghi, che io vi dovrò presto lasciare. Vogliatemi perdonare quel po' di disturbo che reco. Con voi sono stato lieto dalla partenza e molto vi sono grato, credetemi, per l'ottima compagnia. Ancora vorrei conversare a lungo con voi, ma sia, il luogo del trasferimento lo ignoro. Sento però che vi dovrò ricordare spesso nella nuova sede, mentre il mio occhio già vede dal finestrino, oltre il fumo umido del nebbione che ci avvolge, rosso, il disco della mia stazione. Chiedo congedo a voi, senza potervi nascondere, lieve, una costernazione. Era così bello parlare insieme, seduti di fronte, così bello confondere i volti, fumare scambiandoci le sigarette, e tutto quel raccontare di noi, quell'inventare facile nel dire agli altri, fino a poter confessare quanto, anche messi alle strette, mai avremmo usato un istante, per sbaglio, confidare. Scusate, è una valigia pesante, anche se non contiene granché, tanto che io mi domando perché l'ho recata e quale aiuto mi potrà dare poi, quando l'avrò con me. Ma pur la debbo portare, non fosse che per seguire l'uso. Lasciatemi, vi prego, passare. Ecco, ora che sei nel corridoio, mi sento più sciolto. Vogliate scusare. Dicevo che era bello stare insieme, chiacchierare. Abbiamo avuto qualche diverbio, è naturale. Ci siamo, ed è normale anche questo, odiati su più di un punto e frenati soltanto per cortesia. Ma cosa importa? Sia come sia, torno a dirvi, e di cuore, grazie per l'ottima compagnia. Congedo a lei, dottore, e alla sua faconda dottrina. Congedo a te, ragazzina smilza, e al tuo lieve afrore di ricreatorio e di prato sul volto, la cui tinta, mite, si è lieve spinta. Congedo, militare, o marinaio, in terra come in cielo di mare, alla pace e alla guerra. Ed anche a lei, sacerdote, congedo, che m'ha chiesto se io scherzava, ho avuto in dote di credere al vero Dio. Congedo alla sapienza e congedo all'amore. Congedo anche alla religione. Ormai sono a destinazione. Ora che più forte sento stridere il freno, vi lascio davvero, amici. Addio. Di questo sono certo. Io sono giunto alla disperazione calma, senza sgomento. Scendo. Buon proseguimento.